Oh mo! Si ti mani in giro! È la tua! Non è t'abituato bene! Senti, cioè papà fa il fabbro, ti fa un bel collare con una bella catena, te lo metti... ... la cintura cazzetta! La cintura cazzetta! La chiave! BOOM! ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.